Siamo partiti, destinazione lo vedrete, destinazione non la dico, si capirà alla fine del video seguendo questi video di questo viaggio. Scusate, ma io ho un po' fretta, ho un po' fretta. Lago d'Idro. Adesso penso che per i prossimi video devo comprare un microfono separato per sentire il rumore della moto, perché per parlare questo va bene, ma c'è un fruscio troppo, il casco aperto mi crea questo problema. Adesso non ho intenzione di cambiare casco per avere un audio giusto e sentire bene la moto senza fruscio. Bisogna prendere un microfono esterno a parte e fare una registrazione a parte. Ecco, vediamo il T-Maxista. Non me ne vogliono i T-Maxisti, però io non sono un amante dello scooter, a me piace cambiare le marce. Vediamo se riusciamo a intercettare qualcosa. Comunque ecco, come dicevo anche in altri video, il canale è sempre stato basato sull'aeromodellismo, quasi 10 anni. Adesso volevo portare qualcosa di nuovo per cambiare, nel senso, se no, visto che ho anche questa passione della moto, ho acquistato questa moto, allora volevo portare dei contenuti, non delle recensioni, delle cose, cioè, perché non voglio viaggi dove si vedono i viaggi che faccio, i posti, le cose, e magari qualche soluzione per la moto, per questa moto che è una Tenere 700 Rally Edition, e ecco, è così, insomma, per cercare di portare qualcosa del genere, insomma, di diverso. Per portare qualcosa di diverso e di nuovo, ecco. Poi magari continuerò qualche video sull'aeromodellismo, farò una playlist motovlog o moto e l'altra aeromodellismo, ecco. Sembra di essere
un vagabondo con tutta questa roba dietro. Ho il bauletto originale, ma per non avere sto bauletto a sbalzo che non mi piace ho messo la roba con la rete e niente. Adesso siamo in Trentino e andiamo. Far vedere un attimino il Teneré come è allestito. Volevo mettere il bauletto, ma ho detto ma non mi piace il bauletto, facciamo una cosa un po' più vagabonda, e allora ho messo la rete, 2 reti comprate su Amazon, che vi lascerò il link in descrizione. Chi acquisterà le cose nei link dà una mano un po' al canale, e mi sembrano buone, mi pare 7-8 euro, 9 euro, roba del genere, 8 euro, non lo so, non mi ricordo. Comunque 2 reti così, vediamo quanto durano. La moto è a posto, praticamente è nuova, finito il rodaggio, c'ha 2000 qualcosa chilometri e niente. Siamo in Trentino e andiamo. Ho anche lo zaino, sono un po' carico però si parte. Questa frizione qui è un po' stronza. Quando è calda va in un modo, quando ti fermi che si raffredda un po' va in un altro. Devo prendere ancora un po' la mano. Vediamo se riusciamo a fare un po' di curve senza traffico. Facciamo vedere un po' di montagne belle. Adamello Brenta, 18 gradi. Freschina qua la situazione. È freschella. Pinzolo, bel paese, si scia anche.
bello, cominciano i tornanti. A me piacciono i tornanti, ragazzi. Io avevo il motard prima e chissà che un domani lo ricompro. Allora lo avevo perché lo sto vendendo, ce l'ho ancora, però senti il CP2 come canta, il CP2 Yamaha come canta. Campo Carlo Magno. Passo Campo Carlo Magno 1680. Va bene.